Qualche raggio di sole si era fatto largo tra le nubi. Le ombre lunghe degli alberi disegnavano sagome minacciose. Corsi veloce. Arrivata alla tomba di Antonio, mio padre, mi inginocchiai e accesi una candela. Qualche goccia di cera cadde sul marmo bianco, trasformandosi in lacrima solida. Le nubi presero di nuovo il sopravvento e una pioggia timida cominciò a scendere. Diedi un bacio sulla lapide e tornai di corsa verso il cancello. All'improvviso udii un alito di vento pronunciare il mio nome. Mi voltai e rimasi senza fiato, immobile a mezz'aria sopra la tomba, una donna vestita di nero mi guardava con disperazione. Poi gli abiti cominciarono a bruciare e sparì tra urla strazianti, divorata dalle fiamme. E io rimasi lì, ferma e impotente.